prova tu ma se non fatto vieni Ale piano vieni ma se viene su da solo se viene su da vieni Ale dai che ce la fai bravo leo stai a destra lì e come prezzetto ti togli la stessa è 50 anni grande leo sei cingoli lì non è come lì